Allora, è una canzone di Laura Pausini che si chiama La solitudine. Allora, Marco se ne è andato e non ritorna più, alle 7.30 senza di lui. Puoi anche riniziarle? Chissà se tu mi vencerai e con gli amici ci parli il mare e ti nascondi come me e ti ricordi quando stai. Non c'è quello albanese. Come si chiama? Omoy Nanaime Strei. Nanaime Strei? Omoy Nanaime Strei. Ci periam me lis me fai. Omoy Zemra Biaime. Nek tu e nascondi come me fai. A ti e l'art non ne vet lindie, Ci periamme Strei. Ci periamme Strei. A ti e l'art non ne vet lindie, Ci periamme Strei. Ci periamme Strei. E se mi vencerai e con gli amici ci parli il mare e ti per manifiume Strei. Ci periamme Strei. Ci periamme Strei. Ci periamme Strei. I ci periamme Strei. Io so una musica in inglese Dai, canti una canzone che piace Sì, no, che mira... Sì, no, che mira... Sì, no, che mira... Sì, no, che mira... Sì, sì, no, che mira... Sì, no, che mira... Sì, no, che mira... Posso suonare la chitarra? Io, lavorare su di lei! Ma per la sigra trattare i cudoni... Posso anche che sono su... Dai, posso suonare... E, sì! Posso cantare? Posso cantare? Sì, adesso tocca a lui. Voglio suonare la chitarra. Dopo sì. Chiama che ti canto a vedere. Come si tiene? Ma tu sei tutto. La presa. La presa. Ma non ce l'hai il plettro? Sì, suona con il dito questo. È vero. Chi? Fara. Aspetta. Viene Davide. Amam. Amam. Hai tu a un po' e mea come. Bu. Io, a tu scoperto un paio mercato e a m'è riuscì. Come si? Come si? Come si? Come si? Come si? Come si? E' la... La smettica Voi? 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 Voi voi yungi Oh, Marten, oh, Marten, dai, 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 dai. no no ho Svegliere il piedrullo, svegliere il piedrullo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.